Parliamo di nascetta, un varietale molto diffuso tra Langa e Roero sin dalla metà dell'Ottocento, che però rischiavamo di perdere agli inizi del Novecento a causa della filossera, dell'avvento della viticoltura moderna e del monovarietale. È stato grazie all'opera di alcuni virtuosi viticoltori e della Facoltà di Agraria dell'Università di Torino che questo vitigno è stato riportato in auge. È proprio a questo fine che nasce l'associazione Indigenus Langa, composta da ben 22 produttori di Langa, Roero, dell'Astigiano e del Doianese, con lo scopo di valorizzare, tutelare e perpetrare la coltivazione di questo varietale autoctono, dal grande potenziale. Il Languedoc Nascetta dell'azienda Stroppiana proviene dai vigneti tra i più alti della denominazione, a ben 400 metri sul livello del mare, su terreni calcareo, marnosi, agilosi e sabbiosi. Siamo di fronte a un vino vinificato in maniera classica, ma che si protrae con la sosta sulle fecce fine molto a lungo, fino al preimbottigliamento. Il colore è giallo, tendente al dorato. Il naso è ampio, con frutta esotica e fiori gialli. Notte di zenzero e spezia bianca. In bocca entra ampio, per poi distendersi con disinvoltura, buona sapidità e persistenza. Lo abbinerei a piatti a base di carne bianca, pesce non troppo grasso e sicuramente formaggi semistagionati. A presto. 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 Grazie a tutti